Va bene, si canta male, molto male, ma si gana denaro, molti suoi primi. Vieni sera fuori in strada, 3.030 pescezza e una terra, si guadagna denaro. E' una compagnia questa di opera barata, di verano, e mia esposa l'attrice di una stevilana bellina, Antonia Gimeno. Io la chiamo nel programma, nel cartello, l'Antonelli, come il cardenale. Oh, brava prima donna, e mia esposa, non la pace e la imprettaglia. La comparto è mia figlia, non la pago, figlia amata. Il caricato è mio figlio, non lo pago, e c'è confianza. Il coro non è pariente mio, ma come canta molto male, non lo pago. Il senore è un'estatua di squiri, piccolo, piccolo, ma che voce, che garganta. E' un senore gratuito. Non canta per la vilana moneta, per il metale vive. Per la gloria canta, canta per l'amore all'arte. E' scappato da sua casa, è scappato da sua madre, è andato a buscarmi a Italia per cantare al lato mio, puri cani e la sonambula. Mio Dio, un senore gratuito, non lo pago, non si paga qui a Nadie, per me tutto. Il carudini di Parma, impresario, direttore, vaizzolo. Bella entrata, 3.030 pescetta e una perra, per me basta. Le 3.000 franchi al banco, le 30 pescetta a casa per mangiare e per bevere, la perra per una casa di fosfori e una compagnia questa di opera baratta di verani.